Buongiorno cari amici e benvenuti nel canale Marietto Veneziano. Oggi vediamo, come avete visto la mascherina principale, alla domanda se sono fiori, fioriranno, se sono rose, fioriranno, cioè questo sempre parlando verso lui, se questo seme che abbiamo buttato e se sono delle belle rose fioriranno. Quindi noi adesso con le nostre sibille chiacchierine facciamo una bella mischietina, facciamo 3 mazzetti e voi dovete sceglierne uno perché sono praticamente le sibille interattive del vostro Marietto Veneziano. Bene, iniziamo, una bella mischietina delle sibille chiacchierine e vediamo cosa ci dicono alla domanda se sono rose fioriranno. Quindi facciamo 3 mazzetti, il primo 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5. Bene, facciamo i nostri 3 mazzetti, li mettiamo qui davanti, concentratevi bene cari amici e pensate al mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3, eventualmente fermate anche l'immagine e concentratevi, sedetevi, respirate tranquillamente e scegliete alla domanda se sono rose fioriranno. Numero 1, numero 2, numero 3. Bene, partiamo col primo mazzetto. Alla domanda se sono rose fioriranno. Consolante sorpresa, gran signore, dottore, fortuna e falsità. Mettiamolo bene, a favore di luce. Bene. Allora, qui vediamo che si parte con gran consolante sorpresa, vediamo dell'erba, delle piante dietro, quindi questa carta è molto propositiva, è un gran signore questo tipo qua, questa persona, questa cosa che noi amiamo, desideriamo. Ci sarà però un pochettino di, come si dice, di incertezza perché il dottore viene a curare, quindi dovremo mettere a posto qualcosina, però care amicizie abbiamo la fortuna dalla nostra parte che dobbiamo stare attenti perché forse questa rosina ha qualche spinuccia, vedete qui la falsità, quindi la falsità potrebbe rimane contro di noi, quindi questo gran signore ci potrebbe portare a in un certo senso fare qualche passo falso, però noi saremo protetti dalla fortuna, quindi molto probabilmente con consolante sorpresa e fortuna praticamente ci protegge dalla falsità. E poi questo progetto, questo signore, questa rosa che dovrebbe fiorire è una rosa portata da un gran signore. Quindi nel primo mazzetto direi che le carte, le sibille chiacchierine sono dalla nostra parte, se sarà una bella rosa, sarà una bella rosa che potrebbe sembrare alcune volte di plastica, ma in realtà sarà una bella rosa. Vediamo nel secondo mazzetto. Speranza, gelosia, superbia, costanza e conversazione. Riguardiamole assieme. Speranza, gelosia, superbia, costanza e conversazione. Allora, questa rosa come sarà? Allora, sarà una rosa che ci darà soddisfazione perché noi abbiamo speranza, avremo qualche lacrima perché vedete gelosia e sarà anche una rosa un po' bella, che farà gelosire molti, però noi con la costanza avremo sicuramente a questa rosa dei bei petali perché abbiamo conversazione finale, quindi gioia, serenità, quindi avremo riuscita con costanza e conversazione. Le nostre speranze ci fanno capire che anche se c'è un po' di gelosia alla fine questa rosa sarà bellissima. Quindi secondo mazzetto avrete una bella rosa che non è una cinesata, è una bella cosina, qualsiasi essa cosa voi anelate. Vediamo il terzo mazzetto. Terzo mazzetto, donna maritata, ladro, lettera, bambino e allegria. Perché scelto il terzo mazzetto vediamo che la situazione è così. Donna maritata, quindi una persona stabile, sarà una bella rosa, però attenzione che qualcuno magari ce la vuole rubare, vediamo dietro le quinte qualcuno che ce la vuole rubare, però attenzione perché con la letterina e bambino ci arriverà un messaggio di crescita, qualcosa che sta per il cambiamento, per crescere bene e ci porterà molta allegria. Con la carta dell'allegria noi siamo sul sicuro,
quindi siamo una persona stabile, attenzione perché là via qualcosa di nascosto, però riceveremo un messaggio che ci farà crescere e ci porterà allegria e baldoria e baldanza. Quindi anche nel terzo mazzetto vedo che questa rosa avrà dei bei petali e poche spine, qualche spina dell'altro, però insomma qualsiasi cosa che noi stiamo pensando o a un lui o a un progetto, qualsiasi cosa che iniziate, penso che sarà una bella rosa con dei bei petali. Bene cari amici, fatto anche questo giro di sibille interattive, riprendiamo. Primo mazzetto così così, secondo mazzetto positivo al massimo, sarà una bella rosa. Terzo mazzetto, non fatevi cioè, come si suol dire, influenzare negativamente, perché la rosa avrà dei bei petali rosa. Bene, cari amici, grazie di aver seguito qui il vostro Marietto veneziano. Vi invito, se non l'avete ancora fatto, a iscrivervi al gruppo di Facebook e anche al canale di Hildegard e Marietto Veneziano, e venirci a trovare anche nel gruppo di Telegram, e magari lasciare anche sul canale del Marietto Veneziano di Hildegard un bel like o un bel commento. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!